Ciao ciao a tutti, oggi sono a casa di Silvia, sono appena andata a prendere Lorenzo, l'ho riportato qua a casa sto aspettando Silvia che nel frattempo è andata a prendere i gemellini al nido come vedete io sono, dietro di me c'è Lorenzo, sono addirittura sbracciata perché questo tempo è folle ma è veramente folle perché fino a stamattina era veramente novembre con l'acqua che ha colpito un po' tutti ma guardate adesso che bella giornata, il cielo è azzurro, c'è il sole, adesso sono le 4 e mezzo circa 16 e 30 intendo dire e è così, sembra marzo più che novembre però non illudiamoci perché Dimmi amore, dimmi Vuol dire che ha vinto 5 scudetti? Non lo so, mi chiede informazioni sul calcio, sulle figurine del calcio Lorenzo Fai vedere i tuoi occhioni belli Aprili bene Che belli occhioni Occhioni verdi, non so se si è visto ma gli occhi verdi, vero che sono verdi i tuoi occhi amore? Verdi grigi Verdi grigi per la precisione Nonna E invece i gemellini di che colore gli hanno gli occhi? Non lo so Come non lo sai? Sono i tuoi fratelli? Ma non ti vediamo ancora il colore, devono crescere ancora un pochino Devono crescere ancora un pochino? Sì Vabbè, se lo dici tu ci credo, ci credo, ci credo Allora, sto cercando di tagliarti, amore Sei uno spettacolo, lo sai? Ho capito! Allora, qui dobbiamo risolvere il problema qui dello scudetto Guarda cosa è successo Eh, cosa è successo? È uscita da qua una perna bella Che bella la regalia alla nonna Che è una cartopazza Sì, ma guarda qua Che bella Ma veramente me la regali? Sì Ma è generosissimo Ma veramente, ma sia lui che Alice Sono due bambini molto molto generosi Vabbè, dai, la chiudiamo qui Aspetta, no, no, ancora un pochino Devi dire qualcosa alle mie amiche che poi guardano il video? Ciao a tutti Bravissimo Anche i baci Ciao, ciao Ciao, ciao Sai cosa dice sempre la nonna alla fine dei video? Cosa? Un abbraccio e un sorriso Lo diciamo insieme? Uno, due, tre Un abbraccio e un sorriso a tutti Ciao, ciao Al prossimo video È il saluto quotidiano questo Ciao, ciao Ciao Ciao, ciao Ciao, ciao Ciao, ciao